Possibile avere uno scooter a costo zero? Di cosa sto parlando? Sono una persona che con la propria auto percorre circa 30.000 km all'anno e anno dopo anno, 30.000, un bel giorno mi sveglio la mattina e dico, ma sai cosa? E se io affiancassi all'auto uno scooter, magari dai bassi costi, dai bassi consumi, riuscirei a mantenere le spese uguali o magari anche portare qualcosa di risparmio? È una sfida possibile o è impossibile? Così aprì un foglio Excel, misi giù un attimo le idee, feci una piccola ricerca sui consumi che uno scooter poteva avere, sui costi, eccetera, e li confrontai con quelli della auto. Cosa ne saltò fuori? Che l'idea non era affatto strampalata, anzi era anche fattibile. Dal detto al fatto passò poco tempo, sono sincero. E così, con uno scooter come l'Honda Forza 125, mi misi a realizzare questa idea, mettendo per iscritto in un anno intero tutti i costi e le spese che sostenni. Cosa ne saltò fuori? Saltò fuori un grafico che è quello che avete davanti agli occhi, quindi un anno di lavoro condensato in 10 minuti di video. Allora, vi sto portando una rubrica che necessariamente va divisa in tre parti per dare una risposta definitiva. È possibile inserire due ruote, quindi un mezzo a due ruote in affiancamento alla vostra auto per mantenere gli stessi costi di prima, se non magari anche migliorare la vostra condizione? Per fare questo dobbiamo andare un po' a fondo nel discorso. Quindi ho diviso il primo video con i costi di quasi 18.000 km del mio scooter primo anno. Secondo video, fondamentale, risponderà alla domanda, porterò in confronto 27.000 km della mia auto contro i 17.000, 18.000 quasi dello scooter e 10.000 dell'auto, e riuscirò a fare un paragone avendo tutti i costi sotto mano e capire quale delle due soluzioni è più conveniente, se una singola auto o scooter e auto in accoppiata. Detto questo, ci sarà anche un terzo video in cui analizzerò il costo di scooter e auto a noleggio in confronto con scooter e auto di proprietà e vedere se i costi, insomma, sono discutibili, se sono validi e appropriati da confrontare. Detto questo, sono veramente contento di portare a voi uno studio durato un anno praticamente, perché vi dico la verità, se dovessi raccontarlo a qualcuno, ben pochi mi crederebbero. Invece, di fronte a un foglio di calcolo, i dubbi vanno sciolti necessariamente. E vi dico un'altra cosa, se qualcuno me l'avesse spiegato prima quello che io sto per dire a voi, la scelta l'avrei fatta molto prima, decisamente molto prima, e avrei ringraziato, non so come, chi me l'avesse dato questo consiglio stratosferico. Allora, io non avevo alcuna idea di cosa significasse avere uno scooter e quindi partivo da zero. Zero, io sono competente con le auto, ma di moto, scooter non sapevo nulla. Quindi sono partito da zero e quindi anche per i neofiti questo è un lavoro che vi può dare una grossa mano a ragionare, a portarvi a fare anche voi due conti, un ragionamento, perché se la cosa vi conviene, ragazzi, vi apre un portone in cui vi divertirete un sacco, perché avere a disposizione un'auto e uno scooter è diverso di avere a disposizione solo un'auto. Se siete in coppia, portate questo divertimento all'ennesima potenza, perché vi fate i giri al mare, vi fate i giri in montagna, insomma, ma anche semplicemente andare a farci una spesa quando fuori ci sono 30 gradi è diverso di farla in macchina, quindi vi cambia la vita, veramente vi cambia la vita. Se poi tutto questo è a costo zero, insomma, andiamo a fondo. Grafico, questo è il grafichetto, un anno di conti, eccoli qua. Abbiamo nella colonna di sinistra la lista dei costi e nelle colonne principali
i mesi in cui facciamo riferimento di questo anno. Non prendete paura se vedete 2 mesi di marzo, perché lo scooter è stato acquistato nella seconda parte di marzo, mentre i conti terminano nella prima parte di marzo 2025. Quindi sono presi in considerazione 12 mesi esatti. Abbiamo costi di benzina mensili e litri chilometraggio. Quindi prendiamo come esempio il mese di giugno, abbiamo 89 euro di costo di benzina, 47 litri, 2100 km, il tagliando fatto 176 euro, 200 euro di gomme, anteriore e posteriore, preso delle Metzler fenomenali, recensione dello scooter, un anno 18.000 km sul canale, assicurazione 30 euro, l'ho spacchettata perché costo annuale è 360, spacchettata mese per mese sono 30 euro al mese, per comodità e per avere un confronto mensile di quanto pesano i costi di questo scooter. Bollo pagato a febbraio 23 euro, revisione assente in questo anno di considerazione perché la scadenza è prevista a maggio 2025. Colonna, scusate, e riga fondamentale, quella della svalutazione. Ragazzi, questo è un parametro che non viene mai considerato, ma invece è di rilevanza totale se vogliamo capire qual è il costo di un mezzo, che sia scooter, moto, macchina, aereo, quello che vuoi. Perché essendo un oggetto che ha un valore all'acquisto, ragazzi, col passare del tempo questo valore viene eroso, viene mangiato vivo, proprio la carne. È un oggetto ad alta svalutazione, come la macchina ancora di più, all'ennesima potenza, e quindi poi in caso di rivendita, avendo speso una cifra 100, anche usato, esempio, andiamo a rivenderlo a meno della metà del valore. E questo è un valore che ci scivola dalle mani, che però è difficile da calcolare, ma è necessario inserirlo, contabilizzarlo, perché fa la differenza su quello che ci prefiggiamo noi di conteggiare, ovvero i costi totali di uno scooter all'anno. Allora, mi sono tirato fuori tutte le quotazioni dell'usato, ho tirato fuori scooter come il mio, dell'età come il mio, del chilometraggio, insomma, e ho capito che di un anno d'uso intensivo come il mio, quasi 18.000 km, insomma, scusate, la svalutazione totale era nel range, diciamo, alto, perché tanti chilometri in un anno mi hanno portato a considerare 500 euro di svalutazione. Avessi comunque percorso meno chilometri, non so, 5.000 km, 2.000 km, comunque la svalutazione è presente, perché è così che funziona, è un costo fisso di cui non possiamo sottrarci. È un costo, tra l'altro, nel mio caso, di estrema rilevanza. Badate bene che nella torta totale dei costi 730 euro annuali di benzina, 500 di svalutazione, è il secondo posto per importanza, per valore, per peso, 35% e 24%. Piccola parentesi, consumo medio dello scooter quasi 44 km con un litro, ottimo, e questo ha fatto la differenza. Abbiamo come costo appunto di tagliando, gomme, insomma manutenzioni varie, guasti che non ne ho avuto, lo scooter è andato molto bene, di 22%, cosa che, come avete visto un po' dalla mia espressione, si può limare ovviamente sui tagliandi. Se riuscite a farvelo a casa, risparmiate tempo, risparmiate denaro, basta avere un po' di manualità, lo spazio giusto, vi portate a casa un risparmio anche del 30% e anche oltre rispetto a questi 256 euro che ho pagato in un anno di due tagliandi, perché vengono fatti ogni 6.000 km. Qui fatto quando lo scooter aveva 11.700, poi fatto l'altro a 18.000 e così via, ogni 6.000. Ogni tagliando prevede delle manutenzioni diverse, però ovviamente in ufficiale Honda i prezzi sono sostenuti, c'è costo di manodopera, insomma, tutta una selezione di loro usano l'olio suo, eccetera, eccetera.
nulla da dire, le cose vengono fatte ad arte, però il costo è elevato. Si può limare qualcosa anche sulle gomme, ci sono portali di pneumatici che funzionano in modo eccezionale, sia per le auto, anche per le scooter, per le moto. Risparmiare qualcosa dal gommista di fiducia, ve le fate montare, bilanciare tutto e risparmiate penso anche un 20%. Quindi nel complessivo anno 2077 euro riusciamo ad andare anche sotto i 2000 euro nel migliore dei casi. Il bello e tra virgolette il brutto è che sono stato largo con questi conti, perché sicuramente qualcuno di voi abbasserà questi numeri rendendo più realistico e più vantaggioso economico il costo totale annuale di possedere uno scooter. Cosa dire? Avete altre possibilità. Nel mio caso ho valutato un'onda forza perché siamo in due, quindi mi serviva uno scooter grande con una capienza anche sotto sella e possibilità di bauletto rilevante. Vedete la recensione per ulteriori dettagli dei 18.000 km un anno sul canale, e avesse consumi molto bassi. Ci sono segmentazioni di scooter che possono fare a caso vostro se magari vivete da soli e potete permettervi uno scooter un po' più piccolo o non avete bisogno di portare tanti bagagli. In quel caso un Kymco, un Sim, insomma di variabili ce ne sono tante, riuscite a pagarlo meno, magari un buon usato, avere costi di consumi altrettanto validi e avere costi di tagliando di gomme ancora più bassi, e poi la variabilità dell'assicurazione dipende da ciascuno di voi, e avere anche costi di svalutazione minori. Dipende insomma dalle varie situazioni, se poi fate anche meno chilometri, tutto da vedere. Tutto è competitivo e tutto è da capire. Ultimo discorso, costo medio per chilometro, 12 centesimi, interessante perché ci servirà nel prossimo video confrontare con l'auto, capire bene qual è il costo al chilometro di questi mezzi. Costo per 100 km, 12 euro per 100 km, e questa roba è forte perché ti fa pensare, no? Quando le persone ti dicono quanto hai speso per fare 100 km, e ho speso 5 euro di benzina, wow, poco, tanto. Insomma ragazzi, se gli diciamo il dato vero sono 12 euro per 100 km in realtà, perché noi guardiamo sempre questo, il 35% della torta, e la rimanente dove la mettiamo? Ecco, la rimanente sono 12 euro per 100 km. Costo medio mensile 173 euro, bello, quindi abbiamo picchi da 500 euro se ti capita tutto insieme da pagare, ma poi mesi da 90 o da 160 o da 100 euro, insomma qua vedete che vanno un po' a compensare. Ecco, cosa dire ragazzi, detto questo, iscrivetevi al canale perché il prossimo video sarà quello più importante, sarà il più esplosivo e potrebbe cambiarvi la vita. Mettete un like